Giornata di scrutinio ieri per le 510 sezioni della provincia di Agrigento, nelle quali domenica scorsa gli agrigentini sono andati a votare per scegliere il nuovo presidente della regione siciliana ed i nuovi deputati all'Ars. Nell'Agrigentino la classifica delle liste provinciali vede al primo posto la coalizione del centrodestra, seguita dal Movimento 5 Stelle e subito dopo dalla coalizione del centrosinistra. Molto indietro invece la lista provinciale a supporto di Fava e quella a supporto di Roberto La Rosa. Andando oltre le coalizioni, se si considerano le singole liste, il Movimento 5 Stelle ottiene il maggior numero di preferenze. La coalizione vincente del centrodestra a supporto dell'ormai presidente Nello Musumeci ha ottenuto ad Agrigento provincia 70.172 voti, pari al 40,415% del totale dei votanti. In particolare la lista Alleanza per la Sicilia, Fratelli d'Italia, Noi con Salvini, ha ottenuto 4.068 voti, corrispondenti al 2,343% dei voti complessivi. La lista diventerà bellissima, ne ha presi 4.644, il 2,675% del totale. 18.375 voti, uguali al 10,583% per la lista di Forza Italia. La lista Idea Sicilia, Popolari e Autonomisti ha ottenuto 22.442 preferenze, pari al 12,925% dei votanti agrigentini. 20.643 voti e 11,889% delle preferenze per l'UDC. La lista provinciale del Movimento 5 Stelle ha raccolto 47.479 voti, pari al 27,346% dei votanti. 46.631 preferenze, pari al 26,857% per la coalizione del centro-sinistra con le liste provinciali a supporto di Micari così ripartite. Il PD ha ottenuto 18.525 voti, il 10,669% delle preferenze. La lista Arcipelago Sicilia, Movimento dei Territori, ha racimolato 418 voti per una percentuale dello 0,241%. 13.694 voti con una percentuale corrispondente del 7,887% per la lista PDR Sicilia Futura, PSI. 13.994 preferenze, pari all'8,06% per la lista Alternativa Popolare. La lista provinciale 100 Passi per la Sicilia, Fava Presidente, ha ottenuto nell'Agrigentino 8.666 voti, il 4,991% del totale. Infine 678 voti per la lista Siciliani Liberi, a supporto di Roberto La Rosa, con una percentuale dello 0,39%.